mentre le esprimevo l'amore! Ce l'hai adesso rinnegato! Oh, ma Demetrio la ama e non ti ama più! Elena! Mia dea! Mia ninfa perfetta e divina! Elena! Elena, fermati, ti prego, Elena! Oh, Elena, cosa potrei mai paragonare? Il colore dei tuoi occhi, il cristallo con fronte a fango, quelle due labbra ciliegie da baciare? Brutto vigliacco! E tutti voi siete messi contro di me solo per vostro piacere! Se avessi un po' di garbo, un po' di cortesia, non mi maltratterete così! Voi siete rimasti da vergogna! E adesso lo siete anche per farvi burla di me! Proprio una bella prudenza! Insultare una ragazza in tal maniera e metterla così dura prova solo per vostro divertimento! Il tuo comportamento crudele, Demetrio! È la tua mienia! E sai benissimo che io lo so! Io ti cedo la mia parte di amore per Elena, ma quello per Elena, lascialo tutto a me. Ma Lisandro, prendila pure la tua Elena, se un tempo io l'ho amata, ora non l'amo più. Elena, le cose non stanno così. Non calunniare una fede che non conosce, bada cosa rischi, potresti pagare molto cara la tua calunnia. Oh, ma guarda, eccolo che arriva il tuo amore. Lisandro mio, ho seguito la tua voce fino a qui. Lasciarmi da sola! Come potevo non farlo se l'amore mi tratteneva? E quale amore ti trattiene? Non ti salva da me, Lisandro! Questo amore che non mi dà tregua, Elena! Elena cara! Elena bella! Perché continuo a seguirli? Lo capisci che se io me ne sono andato da te è perché soltanto perché ti detesto? No, non è possibile, tu non dici ciò che pensi! Ecco, anche lei fa parte della cultura! Tutti e tre sono messi d'accordo contro di me! Amica ingrata, hai trovato, hai congiurato! Tutte le ore che abbiamo passato insieme, tutti i segreti che ci siamo scambiate! E ora vuoi rompere la nostra amicizia per unirti a due uomini? Ti pare il comportamento di un'amica è questo? I tuoi discorsi mi riempiono di meraviglia! Io non mi faccio burla di te, ma mi sembra che sia tu a burlarti di me! Non hai più sticato Lisandro a corteggiarmi e a burlarti dei miei occhi! Non hai fatto quello con Demetrio! Non hai tu un amante a chiamarmi Veri per la realtà! Perché mai Demetrio avrebbe dovuto dirmi se non mi ama! E perché Lisandro avrebbe dovuto farlo se non sotto tua istigazione? Lisandro, non capisco! Continua, continua, e poi fammi la linguaccia da dietro le spalle, e voi due continuate a farvi l'occhiolino, continuate questo scherzo un po' più a lungo, se lo fate durare magari passerà alla storia, addio, magari anch'io delle colpe in tutto questo. Bella, ti prego, rimani, accetta le mie scuse, amore mio, vita mia, anima mia. Elena, bella! Non beffeggiarla così! Non ti ci provare! Elena, io ti amo! Te lo giuro in tutta la mia vita! E io affermo che t'amo più di quanto costui ti possa amare! Ah sì, allora se è vero! Dimostralo! Presto, su! Lisandro! Cosa significa tutto questo? Vattene, figlio bello! No, no, costui finge di attivarti parco! Sì, sbuffa pure, infuria, come se volessi seguirmi! Ma non lo fare! Altro non sei che uno smidallato, pure! Vattene via tu, buccia, piatto, sangue sopra! Perché sei così sicuro? Cosa questo cambiamento amore tuo? Amore tuo, sparisci, piatto veleno! Lisandro, stai scherzando! Certo che scherza, scherzi anche tu! Io manterrò la parola che ti ho dato! Vorrei che la parola fosse un contratto scritto, visto che persino una fanciulla basta trattenersi! Io della tua parola non mi fido! Allora cosa vuoi, eh? Che lo devo fare? Devo ucciderla! Devo bastonarla! È una donna, e anche se l'ho! Io mai farei del male! Mi odi? Sì! Non esiste male peggiore per me! Sono... Io Erene, non sei tu Lisandro, io sono bella come lo hai detto mia mano. Perché mi hai lasciato da sola? Lo so, e credimi, lo speravo in tutta la mia vita. La mia speranza era di non vederti mai più. Perciò, abbandona qualsiasi tua speranza. Perché qui non c'è nulla di vero, se non il fatto che io ti detesto. E che amo invece Erene.